Black Adam Che cosa hai ottenuto dai tuoi poteri? Solamente dolore Sono morto schiavo E sono rinato Dio Mio figlio ha sacrificato la sua vita per salvarmi Oprite il fuoco! Ora non mi inginocchio davanti a nessuno In questo mondo Ci sono gli eroi E ci sono i malvagi Gli eroi non uccidono le persone Io sì invece La mia visione mi ha mostrato il futuro Hai due possibilità Puoi essere il distruttore di questo mondo Oppure il suo salvatore Sta a te decidere Dietro di te! Ha afferrato un razzo con la mano Ha afferrato un razzo Oh Black Adam You know my fresh coat Ho Black Adam Ho Black Adam Io mi sarei t listed Assisti Grazie a tutti